Sabato 22 giugno 2019 arriva a Genova, in piazza a Caricamento, il Fluo Run Festival, organizzato dall'omonima associazione sportiva affiliata all'UISP. La manifestazione è nata nel 2012 come camminata divertente per promuovere lo stare bene insieme e la salute psicofisica legata al movimento. Con il tempo il format si è ampliato, diventando un vero e proprio festival del fitness e dello sport, una manifestazione che racchiude nella stessa giornata un mix vincente di eventi. Ben sai le tappe del Tour Nazionale 2019, partito da Firenze sabato 8 giugno, a Ferrara sabato scorso, e che dopo Genova toccherà Bologna e Jesolo per concludersi a Desenzano sul Garda sabato 20 luglio. La Fluo Run è aperta a tutti, non occorre assolutamente essere agonisti, e si svolgerà in un contesto ricco di gadget luminosi, colori, musica, allegria e festa, con partecipanti di tutte le età. Il programma della manifestazione parte alle 18 con l'apertura dell'area distribuzione kit e dell'area make-up presso Piazza Caricamento. Alle 20 al via le attività fitness, con 15-20 minuti di warm-up rivolto al riscaldamento dei partecipanti. Seguirà alle 20.30 la Zumba Fitness, dove dal palco si faranno scatenare centinaia di partecipanti al ritmo della musica caraibica. Poi, alle 21.30, dopo il tramonto, lo start della Fluo Run 2019, una vera e propria fun race, camminata a passo libero di 5 km, in un contesto ricco di gadget luminosi tra il Porto Antico e il bellissimo centro storico di Genova. A seguire un DJ set finale, dove si potrà ascoltare e ballare insieme a tutti gli altri runners tutte le migliori hit della musica dance. Insomma, un appuntamento imperdibile con il benessere, il divertimento e lo sport per tutti, con un evento unico nel suo genere, sostenuto e organizzato, all'ombra della lanterna, con la preziosa collaborazione del Comitato Territoriale UISP di Genova. Programma completo dell'evento e iscrizioni online sul portale web fluorunfestival.it. L'iscrizione può essere effettuata anche offline presso tutti i punti SISAL della città.